buon salve a tutti pensatori. Nell'episodio di ieri abbiamo analizzato la retorica molto stupida e semplicistica dell'omosessualità è contro natura. Oggi invece volevo analizzare un altro argomento, cioè quello delle adozioni omosessuali, quindi dare la possibilità a una coppia omosessuale di adottare un bambino, ottenendo quindi una prole a tutti gli effetti. Si tratta di un argomento molto controverso, perché? Perché nella maggior parte dei casi, o almeno a quanto ho sentito dire, anche coloro che sono favorevoli alle unioni civili e totalmente LGBT+, non sono molto d'accordo con l'ipotesi di dare dei bambini in mano agli omosessuali e giustificano questo loro non essere d'accordo con ma io penso al bambino, danni psicologici, il bambino può crescere male, ha bisogno di un padre e di una madre. Cerchiamo di sfatare questo mito. Innanzitutto vi consiglio di andare a recuperare l'episodio uscito ieri che riguardava appunto la fatidica domanda l'omosessualità è contro natura, in cui ho cercato di rispondere e dare la mia opinione. Inizio dicendo che io sono totalmente favorevole all'adozione omosessuale, all'adozione per le coppie gay, anche ad altre pratiche come quella dell'utero in affitto, ma non sono argomenti che tratteremo oggi e vorrei illustrarvi la mia opinione, anzi vorrei sfatare alcuni miti, alcune opinioni molto fallaci che girano intorno a questa questione. Ed inizierei appunto parlando dell'argomentazione utilizzata più becera, più stupida, più insensata, e cioè se facciamo crescere dei bambini in coppie omosessuali, essi cresceranno omosessuali, credendo che si tratti della normalità. Bene, questa domanda perché non ha senso? Perché se un bambino crescesse in base all'ideologia sessuale dei genitori, allora perché esistono gli omosessuali, dato che la maggior parte delle famiglie sono eterosessuali? La risposta è semplice: l'omosessualità non è qualcosa che si sceglie, non si sceglie di essere omosessuali, semplicemente attraverso un percorso, specialmente nell'adolescenza, durante l'adolescenza, scoprendo la propria sessualità, si capisce di avere gusti differenti rispetto alla maggior parte delle persone. Ma questo in realtà vale un po' per qualsiasi parafilia, qualsiasi gusto sessuale. Non è che un pedofilo sceglie di amare i bambini, sceglie di voler avere delle abitudini sessuali con i bambini, semplicemente sin dalla nascita ha questa parafilia, ha questa mentalità e non è inculcata da nessuno. Bisogna ricordare infatti che ogni persona è a sé stante, l'idea di tabula rasa completa, e quindi un bambino che è una spugna in realtà e assorbe tutto ciò che viene detto, non è totalmente veritiera, perché ci sono sì alcune ideologie, alcune idee che il bambino potrebbe recepire anche se in futuro potrebbero cambiare, ma altrettante predisposizioni che forniscono al bambino un'ideologia primaria che non può essere cambiata dalla mentalità del genitore. Passiamo poi a un'altra ideologia, e cioè il bambino per crescere sano mentalmente ha bisogno di un padre e di una madre. Ed anche questa volta non ci viene nella maggior parte dei casi espresso il perché. Perché un bambino dovrebbe avere bisogno di un padre e di una madre? Analizziamo la faccenda. Innanzitutto bisogna dire che fornicare non ti rende un buon genitore, non ti rende un padre in grado di trasmettere dei valori o una madre in grado di insegnare, di accudire il proprio figlio. No, non ti rende un buon genitore automaticamente. Semplicemente il genitore poi può diventare un buon padre, una buona madre, ma in principio quel diritto è concesso a tutti, ladri, criminali, elettori di Salvini, tutti hanno la possibilità di procreare. Sta a vedere poi come lo tiri su quel bambino. Il bambino infatti non ha bisogno di un padre e di una madre, ha semplicemente bisogno di qualcuno che gli dia affetto, gli dia amore, gli trasmetta qualche valore, lo istruisca, lo aiuti, ci sia nei momenti di bisogno. È quello che fa andare avanti un bambino, è quello che rende un bambino un essere civile, un perfetto individuo, un vantaggio per la società. Non di certo il fatto di avere un pisello e una vagina, non è quello che rende un bambino un corretto individuo, una persona eticamente corretta.
Anche perché a questo punto tutte le ragazze madri, le donne madri o i padri single andrebbero buttati nel cesso, cioè tutte le loro fatiche sarebbero vane, inutili, perché a un bambino serve la figura di entrambi. No, ci sono coppie eterosessuali che hanno fatto danni estremi, hanno creato traumi nei bambini, mentre ci sono coppie formate da padri single o da madri single che comunque sono riusciti, grazie alla loro forza, alla loro forza mentale nella maggior parte dei casi, a crescere un bambino nel modo corretto, quindi con amore, con pazienza soprattutto, e trasmettendogli dei valori. Ma se non vogliamo guardare alle mie opinioni, alle opinioni di molte altre persone che siamo esseri umani, possiamo sbagliare, siamo fallaci, allora guardiamo a qualcosa che possiamo ritenere più o meno autorevole, cioè agli studi. Gli studi psicologici che hanno dimostrato che un bambino cresciuto da una coppia omosessuale non presenta alcuna differenza rispetto a un bambino cresciuto da una coppia eterosessuale. Quindi anche in questo caso l'obiezione decade. Un'altra delle obiezioni sempre partorite da queste menti acute del calibro di Albert Einstein è che se favoriamo la prolificazione delle coppie omosessuali, quindi dando più diritti, fornendo loro la possibilità di adottare, il numero di figli diminuirà, il numero di prole che nasce ogni anno continuerà a diminuire. Ma cari miei, ma miei figlioli, pur avendo io 16 anni, non funziona così, non è così che il mondo va avanti. Non sono gli omosessuali a contribuire all'estinzione umana, ma semplicemente basta guardare alla storia, la storia che sempre magistra vite. Infatti, quando la situazione era disastrosa dal punto di vista economico anche in Italia, ad esempio nel Mezzogiorno, quando il principale lavoro era il contadino e si cercava di scappare anche in America per trovare fortuna, ebbene in quel periodo si prolificava un botto, cioè c'erano famiglie con 12 figli, 14 figli, ma semplicemente perché quei figli erano forza lavoro, cioè ti garantivano un proseguimento del lavoro che tu avevi iniziato in campagna. Si trattava quindi di un vero e proprio investimento, mentre adesso che la situazione economica è molto più stabile, siamo meglio dal punto di vista del tenore di vita rispetto a quegli anni, fare un figlio risulta essere una scelta molto più ponderata. Anche perché adesso il ruolo della donna non è più quello di semplice casalinga, ma in questo caso, grazie alle numerose proteste, alle numerose battaglie effettuate da molte donne che hanno deciso di sacrificarsi appunto per la causa, le donne adesso possono permettersi di svolgere un proprio lavoro, di essere autonome, di fare carriera, di raggiungere ciò che prima non potevano raggiungere. E quindi anche in questo caso, dato che la maternità risulta essere uno stop, ti devi fermare per un periodo di tempo poiché devi pensare ad accudire i tuoi figli, ecco, è una scelta che si fa a un'età più elevata, quando già hai raggiunto i tuoi obiettivi, quando sai che puoi prenderti una pausa, o non la fai mai, semplicemente. Anche perché crescere un bambino è molto costoso in termini pecuniari e in termini di tempo, di momento, di un bel po' di stop dalla vita quotidiana affinché tu possa prenderti cura di un pargolo. Infatti basti guardare ai paesi del terzo mondo che proliferano un botto, oppure a paesi come l'India, il Brasile, che comunque hanno un tasso di natalità molto elevato. Mentre se guardiamo d'altro canto gli Stati Uniti, sappiamo che il tasso di natalità degli Stati Uniti è bassissimo, quello nostro addirittura è in negativo. Sfatato anche quest'altro mito, io non credo che ci siano altre motivazioni valide per vietare la possibilità di adottare un bambino agli omosessuali, alle coppie omosessuali, anche perché questa cosa della famiglia tradizionale non credo sia mai esistita. Poi potrei anche sbagliarmi, perché sempre guardando alla storia ci sono stati vari periodi in cui erano in voga le famiglie poliamorose, periodi in cui erano in voga le famiglie in cui potevi scopare con altri esseri del tuo stesso sesso senza alcuna ripercussione, ad esempio in Grecia. Quindi non ho bene idea di questa famiglia tradizionale cosa sia. Poi in realtà c'è qualcosa che mi fa incazzare, ma mi fa incazzare come una iena, cioè il fatto che alcuni politici, Giorgia Meloni, Salvini, utilizzino
queste opinioni per fare vera e propria propaganda, assicurandosi così il voto della maggior parte dei cattolici. Che poi non ho ben capito, cioè se gli omosessuali vanno all'inferno perché sono sodomi, quindi vanno nel circolo dei sodomiti, come ha scritto Dante Alighieri, che ci ha messo anche il suo maestro Brunetto De Latini, se sono loro a finire all'inferno a bruciare con il Satana che gli frusta nella schiena, perché rompi il cazzo tu? Cioè, non fanno nulla di male nei tuoi confronti, semplicemente ci vanno loro all'inferno, tu te ne vai in paradiso, anche se ne dubito, perché amore verso il prossimo non esiste praticamente. E amen, non è che ti serve fare propaganda, ti serve no, distruggiamoli, bruciamoli tutti, mettiamoli nei forni. Anche perché, miei cari cattolici, voi non dovreste guardare alla Bibbia, all'Antico Testamento come testo di legge, più che altro dovreste basarvi sul Nuovo Testamento, e Gesù di sessualità non ne parla mai, come se fosse un argomento di secondo piano, una cosa che non gli importa, che è secondaria. Quindi perché aprirci tutte queste diatribe, tutti questi teatrini? Fatevi i cazzi vostri, ogni persona ha il diritto di vivere nel modo in cui preferisce e non sei tu a decidere quale sia il modo corretto, anche perché siamo nel relativismo totale, non c'è un modo corretto di vedere la famiglia. Altrimenti io posso vederla come la famiglia latina, in cui i miei figli dovrebbero essere i miei servi. Detto ciò, bisogna darsi una mossa, una vera e propria mossa. Perché? Perché siamo troppo indietro, siamo il fanalino di coda dell'Europa riguardo all'accettazione degli omosessuali, anche perché abbiamo il Vaticano in casa che ci bussa alla porta e rompe i coglioni. Ma oltre questo, diciamo che siamo troppo attaccati a una mentalità retrograda. Dobbiamo migliorare, cambiare. Questa mentalità sta cambiando soprattutto nei giovani. Vedo continuamente un notevole supporto alle coppie omosessuali e ai diritti LGBT che proviene dalla classe giovanile. Quindi presuppongo che una volta morti tutti i vecchi bigotti, questa mentalità possa cambiare. Anche perché non ci proverei nemmeno a far cambiare idea a un sessantenne che va a messa ogni settimana e poi augura la morte degli immigrati in mare e che gli omosessuali dovrebbero essere distrutti tutti. Quindi non credo che sia così semplice fargli cambiare idea. Per quanto a me non piaccia, perché a me non piace questa dicotomia che si è creata tra anima e corpo, ne parlerò probabilmente in un prossimo episodio, stacchiamoci un attimo dalla visione corporale, stacchiamoci un attimo dalla visione puramente materialista di quello che stiamo vivendo e pensiamo un po' più nel profondo, nell'anima di uomini che vogliono provare sentimenti, che sono in grado di trasmettere valori e sentimenti, provare amore per un pargolo senza che egli ne possa essere minacciato. Quindi in questo modo dobbiamo iniziare a cambiare mentalità, a capire che il mondo non gira intorno a noi e che in realtà non siamo perfetti e non esistono famiglie perfette. Detto questo, credo di aver parlato abbastanza. Ci vediamo in un prossimo episodio e ricordate che pensare diversamente è la nostra miglior forza.